Ciao a tutti ragazzi e ragazze, qui siamo in un nuovo video. Come avrete letto dal titolo, oggi vi insegnerò a fare uno slime con una semplice gomma. Allora, adesso sono... mio fratello, scusate. E adesso andiamo di là, andiamo a prendere la gomma e noi ci vediamo dopo. Eccomi, sono arrivata in bagno e ora ho la gomma, va bene qualsiasi tipo di gomma. Questo è uno slime che lo potete fare in tantissimi, basta che avete una gomma semplice dell'acqua e l'avete fatto, ed è un metodo molto semplice per quelli che non possono fare lo slime, che molte mie amiche non possono fare lo slime perché le madri ovviamente non glielo permettono, e quindi è per voi. La gomma, sto scherzando. Vi basta semplicemente prendere questa gomma, dovete schiacciarla, no? Vedete come fa? Questa crepa, e dentro c'è questa sostanza, no? Forma di menta, perché è una gomma alla menta, no? E dovete semplicemente come una ridotta metterla, aspettate, vi faccio vedere, sotto l'acqua calda o fredda, come ce l'avete, è la stessa cosa, pure se non ce l'avete. No, basta se ce l'avete calda o fredda. Dovete lasciarla un po' in acqua. Io adesso metto questo, faccio questo metodo che uso molto. Ok, lo lascio un pochettino qua. E perché dentro ci sono le gomme e c'è anche dell'acqua. Comunque, se vi piacciono le mie treccine, vi basta soltanto dirmelo nei commenti e mettere un bel like. E ok, allora, vedete che la sostanza fuori è più chiara e quella dentro è un po' più scuretta. Metti a fuoco, vedete? E quindi quella sostanza dentro deve diventare morbida da fare uno slime. Allora, a me più o meno adesso vedete, già sta migliorando. Comunque ci vuole molta pazienza, soprattutto tempo, e dovete metterla sotto l'acqua e fare questo movimento, cioè lo dovete maneggiare sotto l'acqua per un po' di tempo, così tipo. E ovviamente non è masticata, però è molto utile. Io questa cosa la utilizzavo tantissimo tempo fa, quando ancora non potevo fare le treccine, lo slime, ed è molto bella. Allora, adesso sta già venendo ed è molto semplice, ci vuole pochissimo tempo, basta che ne maneggiate tanto tempo sotto l'acqua. Pochissimo tempo, tanto tempo. Stavo dicendo, basta che la maneggiate per un po' di tempo, tipo 5 minuti neanche, sotto l'acqua. Dovete maneggiarla proprio bene, la dovete un po' allungare, no? Perché deve prendere forma dello slime. Avete presente poi quando voi ce l'avete in bocca che pian piano si allunga? È normale, perché così, vedete, con una sostanza insomma bagnata, non per forza che sia la saliva, ma anche ad esempio l'acqua, vedete, già sta diventando più morbida. E è molto semplice. E adesso io faccio questa cosa e noi ci vediamo dopo, tra un pochino ovviamente, quando avrò finito, perché tanto ormai è quasi fatta. E niente, a tra poco. Ok ragazzi, cioè avete visto prima, guardate adesso, cioè questo è
un piccolo slime, ovviamente non scoppietta, però almeno avete uno slime da maneggiare anche molto molto bello, se lo devo dire. Se lo volete più grande basta che lo fate con più gomme. Adesso questo è lo slime che viene con una semplice gomma, ovvero piccolino, neanche poi così tanto grande, però almeno viene comunque, vedete. Allora, prima non vi ho detto una cosa, ovvero che quando raggiunge una certa lunghezza, tipo così, potete iniziare a metterci l'acqua calda. Se ce l'avete pure bollente, che viene, si allunga più velocemente, e dopo un po' ovviamente che sta all'aria l'effetto, vedete, si spezza, e infatti basta che mettete altra acqua calda, che qua già ce l'ho pronta perché l'ho fatta riscaldare tantissimo. Guardate, vedete, è proprio un fatto di acqua. E niente, questo è uno piccolo slime molto molto carino. E niente, spero che il video vi sia piaciuto. Se è così mettete like ed iscrivetevi al mio canale. E niente, un bacio, ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!